5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 5 mossa, per destra 5, in sinistra 5 pela, per destra 5 tieni 10, si affinerà il mosso per sinistra 3, buona, accompagnala, dolce, accompagnala, ritarda sinistra 2 gira, fermala piano, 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 aspetta, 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 ok, destra 2 gira, fermala, 20, destra 3, veloce, veloce, corta, mossa, 50, apri le curve, macco, sinistra 3, buona, tieni in tiro, dolce di sterzo, dolce, dentro, 20, ritarda, destra 3, veloce, occhio interno, arrivi subito in tornante a sinistro, 10, sinistra 5, ritarda, destra 4, no interno, per sinistra 5, tocca poco lo sterzo, destra 5, tieni 10, arrivi in tornante a destra, non lo lanciare, lasciala scappare, sinistra 4, via, 10, tornante a sinistro, via, destra 5, via per sinistra 5, lunga, destra 5 è il cartello, che sa se entra 10 alla casa, destra 3, buona, tieni, dentro, piano, piano, sinistra 5, via 10, arri, destra 2, gira, chiude, non sbagliarmelo, eh, macchina, sinistra 5, 10, vivio a sinistra 1, reattivo, eh, via subito, via, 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 sinistra 5, addosso, via 10, sinistra 3, entra, in destra 1, 1, non fermarla, reattivo, via, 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 3, veloce, veloce, 20, gobba per destra 3, buona, tieni nel tiro, apri le curve, apri le curve, 20, gobba, via, 80, gobba, dosso, in sinistra, e destra 4, lascia, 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 e destra 3, veloce, veloce, lascia, lascia, subito, sinistra 3, veloce, veloce, lascia, lascia, sinistra 5, 100, chicane, entra in sinistra, 20, sinistra 3, buona, in tiro, buona in tiro, in tiro, in tiro, Marco, sinistra 3, veloce, veloce, via, mossa, via, eh, e destra 3, veloce, veloce, tieni in tiro, vai, lasciali andare giù, non toccare sinistro, tornante sinistro chiude, destra 5 via, mossa, via, via mossa per tornante destro, lascialo scappare un po' di più, lascialo scappare sinistra, destra 5, per sinistra 3 vadoci, tieni in tiro, in tiro, via marce sinistra 5, 10, ritarda sinistra due gira, due gira, marce marco dopo, via subito, via 20, destra 3, veloce, veloce, in tiro per destra 3, veloce, veloce, tieni molto, butta in tiro non toccare sinistro 10, destra 5, sinistra 3, veloce, tieni in tiro, in tiro destra 5, via, 10, destra 3, veloce tieni in tiro, per sinistra 3, veloce, tieni in tiro non impegnarla in tiro, marco destra 5, sinistra 5 per destra 5, tieni via 20, non impegnarla troppo destra 4, via, via, via via, destra 4 arrivi, attenzione, destra 3, chiude non toccare sinistro, sinistra 3, infila per destra 3, veloce, tieni da molto molto, non toccare sinistro, per favore destra 5, 20 sinistra 5, subito destra 3, buona tiro vai dentro, vai dentro preparala, preparala dentro, adesso, dentro e destra 3, veloce, veloce stai alto preparala sempre la curva dentro e sinistra 3 3, senza esagerare dentro adesso 20 destra 3, buona in tiro 3, buona 50 apri la curva velocità, sinistra 3, veloce, tieni in tiro via 80, in tiro e non toccare sinistro, per favore cartello d'ossi sinistra 2 tranquillo gira per sinistra 3 dopo, lasci stare sinistro via 30 ritarda, destra 3, veloce ritarda, veloce chiude, stringe però è veloce per sinistra 5 per destra 5 allo specchio destra 3, buona tieni sempre in tiro giù, dentro adesso sinistra 3, tieni dentro destra 3, buona chiude sinistra 3, tieni la tieni la niente sinistro destra 4, via sinistra 5, alla chiesa destra 3 3 dentro macchina Marco destra 5, via 20 5, via 20 sinistra 3 per destra 5 dopo e ritarda destra 3, veloce corta, tieni poco niente sinistro dolce di sterzo 50 tornante destro lascialo scivolare lascialo andare sinistra 5 80 sinistra 3, buona tienila molto in tiro in tiro però in tiro 10 destra 3 3 50 ritarda lo specchio sinistra 3 3 ferma e dentro piano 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 gas 10 destra 3 veloce via per destra 4 subito sinistra 3 buona chiude con occhio questa con occhio fermossa destra 3 veloce corda occhio che lei sinistra 4 dopo tieni via 10 tieni via 10 tornanti sinistro destra 4 lunga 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 dolce sinistra 4 tienila per destra 3 veloce veloce tieni 50 non impegnarla troppo sinistra subito destra 3 3 su là sinistra 5 via al muretto sinistra 3 veloce veloce più di in fila veloce Marco destra 5 per destra veloce tienila tanto tanto sinistra 5 50 destra 4 tieni non toccare niente 10 destra 5 per destra 5 sinistra 5 molto dolce disperso e destra 4 con attenzione arrivi subito intornante destro lascialo scappare lascialo scappare lascialo lascialo sinistra 5 via 80 destra 5 per sinistra 5 tieni e dopo lascia per sinistra 5 non impegnare lo sterzo per sinistra 6 ai cartelli sinistra 6 stai tutto a sinistra 100 molto mosso in attenzione tornante sinistro molto mosso per sinistra lascialo andare via apri la curva 5 10 sinistra 5 per poi sinistra 6 e a cartello stai altro per destra 6 e poi ritardo per destra 3 veloce veloce tieni in tiro niente sinistra alleggerisce dentro tornante destro lascialo scappare per favore lascialo andare 20 sinistra 3 buona buona via buona buona via accompagnala via via per sinistra 5 e destra 5 indosso tieni 20 mosso per tornante sinistro vai su vai su sinistra 5 5 e arrivi tornante destro lascialo scappare anche lui dai lascialo andare lascialo andare dai giù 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 grazie perché un po' ho migliorato